un altro bel brano di un grande esecutore clarinettista italiano, Giuseppe Garbarino, interpretato con me da Natalia Benedetti, che conoscerete successivamente. Intanto vi presento altre bellezze perugine. Lei, Carlotta. Lei, Eleonora, piacere. E lei, la città. Buon ascolto. Baci, incanti di desiderio acceso, incauti baluginano su labbra appena dischiuse e vischio di voluttà tracima senza ond'onde. Bagna sino a peccare di ingenuità assoluta l'ardore tuo e mio, finché sospende l'ambiguo inganno. Sfinimenti sublimi sappi ritardare, sì, che il piacere ottunda la ragione. Antonio Fiore, dipinto di un poeta. Chiude gli occhi e sogna, mete di illusioni ritrovate nei cespugli di lontane emozioni. Mentre il vento trasporta la nave dei sogni, le immagini cullate dalle onde, s'addormentano col cielo innevato di stelle. Il vermiglio saluta la luna sul davanzale di nuvole e poi scompare nel vespro di un tramonto. Lo sguardo smarrisce nel verseggiare di illusioni, che incise sui muri del cuore
ravvivano i sogni latenti nella cornice dell'immaginazione. La penombra avvolge la tela di riflessi e ombre delineate dalla creatività di un sognatore, capace di volare col vento dei pensieri per placare turbolenti mareggiate e approdare nella quiete di bassa marea. La luce si innalza e lui è ancora lì che dipinge la varietà del tempo che scorre inesauribilmente verso nuovi orizzonti. Senza eludere le attese e i lontani ricordi, rincorre i sogni del suo dire per dare essenza al proprio sentire. Donato Ladic, e sarò nel vento. Un giorno sarò nel palmo della tua mano protesa, verso l'immenso azzurro del mare cristallino. Un vortice di vento mi solleverà lieve verso l'infinito per disperdermi. Polvere imperlata da spruzzi di salsedine, irrorati da una luce brillante che acceca. Resterò per sempre nel silenzio degli abissi, per riecheggiare poi nel sibilo del vento. E ritornerò ogni volta che il tuo pensiero sfumerà il mio ricordo, per non cadere nell'oblio. Bella. Anche in zero molto importante,
Thank you.
Gabriele, Gabriele, un omaggio floreale al maestro Gabriele Attale. Giovane violinista, diplomato a soli 16 anni e premiato come miglior allievo del Conservatorio di Santa Cecilia, si esibisce con le più importanti istituzioni musicali in Italia e all'estero, contribuendo a tenere alta la grande tradizione violinistica italiana. Premio Maison des Artistes al maestro Giulio Menichelli. Prego. Complimenti. Di Bruno Mancini, non sono io il suo dannato problema. Non sono io il suo dannato problema. Il latte in carico, vino in aceto, la grande sinfonia nei titoli di coda, l'assenzio, la riverenza della serva. Romantica, frantumata, giuggiola, stropiccio. Quasi un appiglio al non saper la facile. Al volto del leone è stato rotto il muso. Ancora il brivido, sfuggito al gaccio, che straccia il tenero sul tenero. Ah, se io fossi stato discepolo di me, mi scorta tacito. Lui scudo, nella malinconia che mi suicida. Non c'è una notte simile ad un'altra. In cielo e in terra i firmamenti implodono. E allora? Se non mi accorsi d'essere morto ieri, che importa che io mi senta vivo ora? Proseguo di Moretti, si attingono sfumate divergenze. Di Bruno Mancini, parliamo sottovoce. Parliamo sottovoce, creando alambicchi per le nostre intese, dalla vinaccia al puro distillato. Un vecchio adagio, proverbio di contrada, basta formare il tema di una gita tra i vigneti. Se solo tu fossi un essere vivente, andremo in cerca di tartufi e non di verbi dissotterrati da logori abbandoni. Poesia, amore, malattia, dea della vita, anche a volte seduta e sfavillante, e sempre al momento dell'addio, intimità dimenticata. Parliamo sottovoce.
che sanno di mare, le sere d'estate, le notti proibite, i giochi tuoi nel fare l'amore. Il castello di sabbia è caduto, questa sera finisce così. Dimenticherò di averti incontrata, stavolta per sempre. Il castello di sabbia è caduto, questa sera finisce così. Dimenticherò di averti incontrata, stavolta per sempre. Dimenticherò di averti incontrata, stavolta per sempre. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini. Cantate, cantate ragazzi del borgo, sui cordoli, sui giunti, fratelli dell'ultima speranza, sugli alti tralicci, sulle creste dei vulcani, cantate. Un nuovo pallore mi comprime il viso, e ietto fili bianchi, vene varicose, passioni represse, al miele dei suoi peluzzi. Suonate, suonate ragazzi dell'arso, quasi fosse domenica, senza fine e senza sonno, fratelli di madri diverse, nelle serre che mutano fiori, suonate. Un nuovo tremito mi sconquassa le braccia, distillo liquidi salati, occhi annebbiati, il mio senso di colpa contro l'audacia dei suoi capezzoli. Ballate, ballate ragazzi del porto, sulle spolette di bombe afghane, fratelli di anni di provette, come serpenti nei boschi inceneriti, ballate. Un nuovo affanno mi smaneggia il petto, azzanno, lingua profonda, freddezza immensa, il mio orgasmo invadente tra le sue dita attorcigliate al fungo. Fuggite, fuggite dal borgo, dall'arzo, dal porto, mosche insaccate nei carburi, fratelli di Ignazio, dal carnevale antico, falso e bigotto, fuggite. Un nuovo grido mi scatena l'anima senza prudenza. Andiamo. Come rinato, nudo e puro nella sagra del peccato, al fuoco del tuo sguardo. Andiamo, oltre i velluti, verso un diario della follia, spingendo insieme gli anni. Andiamo. Acconcio in gabbia, il polline che resta di limitate perversioni. Andiamo, sfiorandoti per essere l'uomo che scaglia la prima pietra. Andiamo, stringendoti per essere l'uomo che punta senza paura il dito. Andiamo, amandoti per essere infine uomo. Andiamo, e punto il dito.